Ciao a tutti, ciao Tim, ciao Alessia, ve la ricordate Alessia? Eravamo già venuti a casa sua a marzo mi pare Ale? Sì Mi sa che avevamo a marzo Sono tornata perché in realtà Alessia mi aiuta nei compiti Lei aiuta me perché io non sono molto brava nei compiti delle vacanze Quindi lei mi sta dando una mano E abbiamo pensato di farvi vedere la sua collezione di LOL Che è molto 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 ricca Però Ale dobbiamo fare una precisazione giusto? Sì, qual è? È che le LOL non sono tutte vestite con i loro vestiti originali Perché lei giustamente ci gioca, fai la moda LOL e quindi hanno degli outfit diversi Da dove cominciamo? Allora direi di partire da queste LOL qua Ok, abbiamo anche un adorable sleep Allora, vai Notare la mano blu dell'Ale? La penna Che top ha? Tipo il top che si trova dentro Che carino, non l'avevo mai visto Mi veniva Forte A lei gli sta da Dio il cappello però Chissà dove Lei Ok DJ Glam Glitter Sì, con i suoi capelli metallici Così vedete anche la moda LOL interpretata dall'Alessia Invece qui abbiamo Goody col suo vestito originale Ma le scarpe no E le scarpe di Coconut De Coconut delle Glam Glitter Yes Poi No, Skater Girl Sì Che bellina che è Ne hai due te addirittura Una si è trasformata in LOL Alessia Ah, questa è LOL Alessia, vedi un po'? Sì, da Viola Ah già, perché è il suo colore preferito, il Viola Tutte le sfumature del Viola sono le sue preferite Sta bene vestita così, con la maglia di Angel? Maglia di Angel Sì, è caduto qualcosa Cos'è è caduto? Ah, quello La zambelina La zambelina Comunque, te hai finito di essere presentata Sì, vista Bibi Bop Bibi Bop Mi piace quella gonna, di chi è? Di chi è? Quella gonna, di chi è? Del Perché non ce l'ho? Della Bigger Surprise? Sì, della Big Ok Quella a oro Ah, ok Bella Puoi? Anche i pattini sono carini Sì E chi sono? Sempre della Bigger Ah, mannaggia la peppetta allora Fresh, che è vestita così, secondo me, è più carina Versione mare Versione, sì, versione estiva, è molto più carina Sì Poi abbiamo Glamstronaut Sempre vestita nel suo outfit Sì Con due braccioli Con il suo outfit originale Un Erdo Rebels Poi abbiamo Scrabble La nuova Erdo Rebels Sì, dov'è? La Pecora La Pecora La Pecora È vero Non ci ricordiamo il nome Perché lei Sono tutte lettere, mi sa il suo nome Tutte Pecora Però, devo dire che vista dal vivo Secondo me è molto più carina che nella checklist Sì Diviso Se non altro Diciamo che se forse la tiene così è molto più carina Eh, sì È carina È carina È carina Poi Andiamo su Perché qua Troppe ce ne sono ancora Lei è sul podio Lei è sul podio Podio La c'ha in testa Podio Podio Le ho messo La peccona Ah, ok E il salmio I braccialetti fatti con quei nostrini Ah, va bene Allora abbiamo Curious Coconut Poi abbiamo Tijolini Lelina sul podio più grande Ma perché è la tua preferita? Sì Ah, vedi un po' È la prima volta che ha avuto Ah, valore affettivo Sì Brubibi Fancy La nostra skater girl E Quassù abbiamo Le hai fatto gli occhiali Con i braccialetti? No Sono quelli della Yield Ah Abbiamo Ups Sì, infatti è carinissima Ups Adesso ci spostiamo Perché uno dice Che collezione Venite un po' qua Venite con noi Uh, te Chi c'è? Ah, è vero Nei bann Qua nella pool Sì E adesso ci spostiamo In quest'altro settore Che è un po' in case Allora Cosa facciamo? Le rovesciamo? Sì Per terra Dai Mi chiamaci per terra Oh Aspetta Io mi esco qua Vai Rovesciamo le lol Ci sono anche le Lille Le Lille Le Lille No, le avevo messe tutte qua Mi sale Mi sale Allora Iniziamo a pescare Eat baby Eat baby Eat baby Vai Trilla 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 Che è? La canzone Trilla Yes Di Michael Jackson Sì Carina Vestita così Con i vestiti di MC Swag Sì Sta meglio Beh allora scusa Facciamo vedere MC Swag Con i vestiti di Trilla Eh Che ne pensate? Visto che io ho detto In un video Lei sta bene Secondo me Lei un po' meno A me proprio MC Swag Non piace C'è proprio No Io non ce la faccio No No Poi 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 Chi hai in mano? Ah Non mi ricordo PHDBB No SPFQT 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 Che mi piace tantissimo Cambia anche colore La tua Sì Diventa con i capelli Tutti rosa Wow Bello Poi Se volete Guardiamo prima Quelle col cambio colore Le buttiamo nel frigo Mentre guardiamo le altre Quelle No Non c'è tempo Per fare anche il color change Però se vogliono Vedere il color change Devono commentare sotto il video Perché ne faremo un altro Se volete il color change Doll face Poi Posh Bellissima Molto molto bella Maggiorette Maggiorette Proprio così Senza dignità Sì Sulla battigia Con i vestiti di Sprint Poi La bellissima Can't do baby Ma la tua Ha ricambiato il colore dei capelli È diventata bionda Sì Molto bella Questa LOL Col caldo diventa bionda Sai Eh sì Ah col caldo diventa bionda Sì E col freddo mora Ah ok Ok Poi Come si chiama Sugar Sugar queen Sugar queen Sugar queen Giusto Ah però il vestito non è il suo No Perché il vestito è il suo No perché Sì Infatti Di purple queen Lei è bellissima Sì Molto bella Col vestito di BB Bop Che mi piace tanto Lei è PhD BB Ti sa le sue scarpe Ti sa le sue scarpe Eh no dai Non ci vede Ti sa le sue scarpe Che fine ho fatto Chi le ha Chi le ha Chi le ha Carina Wave Sai che l'ho sottovalutata Invece Sì Bellissimo Mi ha regalato Una sua mica Per me Ah Per fortuna Sprint Ma dove ha le braccia Tutte indietro Ma povera Povera Sprint Ok Così sono Carina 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 Con i vestiti Della Pearl Surprise Azzurra Ok Verde Ovvio Viola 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 Ok Teacher's pet Con i vestiti Di Brillante Perché quella non brillante È la mia preferita Certo Tu sei la sua cugina malvagia Ah va bene Ok Mi manca tanto bene Lei Ah beh Va bene Allora infamiamola Sweet Princess Bella Con le mani blu Sì sì Secondo me è da rivedere Un attimo la penna Che usi per i compiti Ale Bisognerebbe prenderne un'altra Non lo so Forse Questa quella Sembra un puffo Sì perché Lei è rimasta nuda Oh no No Rimasta nuda Poi Poi abbiamo Spice Vedi se trovi un vestitino Qualcosa Spice Dunque Tu sei Spike Invece Ok Mi vado avanti Intanto Stardust Stardust Che carina Lei è vestita così Miss Punk Ok Li ho trovati Trovati Perdona Aspetta Vai Angel Che non sembra più Tanto un angioletto Così Ma non ha il cuore Ah sì C'era il cuoricino Dicevo Angel Si sembra di pure una gangster Bellina Lei è vestita così Dunque Lei è Pink baby Pink baby Però si confondono Con È vero Si si confondono un po' Si Insomigliano Solo le ero più più gomme Si Poi Istagold Oh Gli occhiali Dove ti vanno Istagold Andiamo avanti Ah Te sei lei Tu sei lei Riptide Riptide Acérrime nemiche Fears Non mi piace Fears Fears è bellissima Per la rasta Non c'è che spara Poi Oops MVP Show baby Poi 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 Dopo passiamo anche le lile Ecco L'ho vestita Vai Ah vedi bellina È Tutta È precious Vero lei Insomma Sgarrano un po' i pantaloni Perché sono azzurri Con rosa No no Dai ci sta Ci sta Lei è precious Sì Ah Mi dite il dubbio Sì Miss baby Sì lei era sul podio Nella foto che ho fatto Rocker Rocker Treasure Se l'altro è precious Lei è treasure Vero Sì Poi Com'è che si chiama lei Com'è che si chiama Com'è che si chiama Io la chiamo Crystal Non è Non so che Non lo ricordo Il suo nome Della prima serie Glitter queen Dovrebbe essere Credo Non lo so Fatecelo sapere voi C'è un dubbio Poi A lei piace tantissimo Anche a me È bella bella Lady in baby Lady in baby La mia amatissima La mia preferita Che bellissima Jitterbug Sei bella anche a casa Della Lessa Sei bella anche a casa sua Sì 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 Il gatto di Pink baby Ce l'ho anch'io Da qualche parte Stai qui con lei Vai Super baby Bellino il vestito Di super baby Molto È rimasta così Ah ok Un melodino Però c'è il volo Com'è che si chiama Allora Agent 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 qualcosa Agent qualcosa Una E due Poi Poi Diva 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 E chi è rimasto Ah beh Ebbè Queen Bee Queen Bee Queen Bee Hai detto niente E E Neon Cutie E il micio E il micio delle agent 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 Ah Agent Ah Tu non hai Dawn Io volevo Dusk Però È bella Dusk È più bella Dusk Allora adesso Guarda qua come compaiono i vestiti Eh Di chi sono questi Sempre delle agent Ah No Io non ce li ho questi Eh sono infatti No Delle agent È la bigger Questa Della Sì Questo forse sarà Della big Che io non ho Allora Facciamo vedere Anche le lille Adesso le schiero Allora Vai Tu di i nomi Io le schiero Purple Queen Purple Queen Bravissima Rocker Che dici No DJ dovrebbe essere DJ Unicorn Unicorn Poi le ultra rare Center stage Poi abbiamo Oh manca l'amica Di center stage Eh prendi l'amichetta Pop art Questa cos'è Troublemaker Sì Troublemaker Sembra un gatto È un gatto La bellissima Stupendissima Mi piace un sacco Scrubble Che è una scritta Di Scrubble Sì Un agent Touchdown Ah Circa Capitaine Sì Con center stage Sì Jenny Io adoro Jenny Lei mi piace tantissimo La lille Di Treasure Però io la chiami Marine La chiami Marine Ah ho capito Perché Ah brava brava Senti allora Vai sull'altro canale Eh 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 Madame Queen Mi sentisce Sì sì brava brava Adesso te le porto via tutte Le lil che mi mancano Poi Miss Punk Pressure Pressure E perù E perù E beh certo E beh certo Glamstronaut E Dulcis in fundo Ah no non è Dulcis Ancora Stardust Siamo in Dulcis Sì Siamo in Dulcis Lux Grazie mille Ale È stato un piacere Va bene dai te la ridrò Io i vestiti della grande Ah ecco Quindi avete visto La super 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 Collezione Della Ale Che ne pensate Fatecelo sapere Nei commenti Adesso Ale Io devo proprio andare Quindi quale mi lasci Abbiamo detto Ah ma la mia parcella Per No Cioè hai anche praticamente Citato un altro canale Dove stai andando Cioè vabbè Comunque Io vi saluto Quale pretto secondo voi Cosa vi consigliate È grandissimo Dai ti stronco la carriera Ciao a tutti Alla prossima puntata